On board! On board camera! Attenzione, attenzione! Sfrizione più del dovuto eh! Oh dai pienti salti! Facciamo il doppio? No no, in cazzo! Sfrizione! Bora, bora, ferma qua! Che adesso taglio piedi! Oh, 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 oh! Porca madonna! Ti ha fatto male? No, che male! Siamo due coglioni, porca di Gesù! Che incoglioniti, diapò! Diapò, te che sei alto, metti sulle gambe! Ah, io l'ho messo su! Io l'ho messo su, ma non ha goduto! Eh, non ha goduto! Ok, voilà!